Dal 14 al 17 febbraio, lungo Lago d'Amore, Trappeschiera del Garda, Castelnuovo del Garda, Lazise, Bardolino, Garda e Torri del Benaco. Scopri il tuo lago romantico con Lago di Garda in Love. Con la passeggiata d'amore, degustazioni, animazioni, musica dal vivo e selfie romantici. Dal 14 al 17 febbraio, Lago di Garda in Love. Trappeschiera del Garda, Castelnuovo del Garda, Lazise, Bardolino, Garda e Torri del Benaco. Main sponsor Lidl Italia. Grazie a tutti.